di franco fortini le piccole piante le piccole piante mi vengono incontro e mi dicono tu lo sappiamo nulla puoi fare per noi ma se vorrai entreremo nella tua stanza rami e radici fra le carte avranno scampo ho detto di sia quella loro domanda e il gregge di foglie ora è qui che mi guarda con le foreste riposerò e le erbe sfinite vinte innumerabili armate che mi difendono